Ma dov'è finito? Se solo non si fossero schiantati in quella parte di isola Lì non potrei nascondermi da nessuna parte dalla luce del sole Avrei potuto aiutarli Però... Com'è possibile? Come hanno fatto a non vedere le rocce? Non c'era una tempesta o altro Quell'uomo si muove Devo vedere se è ancora vivo Avevo ragione, è vivo Ehi, lascia che ti aiuti, giovane Non preoccuparti, non sono qui per farti del male, giovane Puoi alzarti? Casa mia non è così lontana, è solo a pochi minuti da qui se camminiamo Pensi di farcela? Va tutto bene, possiamo anche andarci con calma Mentre andiamo a casa mia Potresti... Dirmi che cosa è successo Ho visto quella nave schiantarsi Ma... Non capisco se fosse intenzionale Voglio dire... Come avete fatto a non vedere le rocce? Non c'era una tempesta A meno che... Ah, capisco C'è stato un ammutinamento da parte dei tuoi colleghi Ma perché fare una cosa del genere? Ho visto la vostra nave E non era nulla di che... Avevate persino una bandiera bianca Il tuo capitano voleva tenersi tutti i guadagni per sé Capisco Bene, raggiungiamo casa mia adesso Così ti puoi riposare, no? È piccola ma confortevole, no? Una sola stanza con tutto ciò che è essenziale Più la cucina che sta di là Puoi sdraiarti sul mio letto Io vado a prendere dei medicinali, giovane Fa come se fossi a casa tua Vediamo che cos'hai Sembravi stare bene quando ti ho trovato Ma... La tua camicia è imbrattata di sangue e acqua di mare Potresti levarla, per favore? Posso aiutarti se ti serve Il tuo petto è pieno di tagli Come hai fatto a... A... Sopravvivere per così tanto tempo Senza un aiuto Lascia che ti aiuti a curare queste... Queste ferite Eh? Sì? Sto bene Sto bene Cioè non proprio ma... Sto bene ora Ok? Però devi stare un po' fermo Farà un po' male ma è per il tuo bene Ok? Cosa voglio dire? Beh Anche se ho pulito la maggior parte delle ferite dal sangue Ci può essere un principio di infezione Per cui avrei bisogno di Rimuovere quelle più asciutte In questo modo No no va tutto bene È finita È finita Ho finito Oh Lo hai realizzato caro umano eh? Sì Sono una vampira Ma per favore non spaventarti Posso spiegarti tutto E prima che tu me lo chieda No Non ti trasformerai in un vampiro Non posso più farlo Non come un tempo almeno In che senso? Beh Prima di tutto Io sono l'unica della mia specie In quest'isola E in realtà Sarei anche l'unica Essere vivente Beh Prima del tuo arrivo almeno Vedi Un tempo Ero l'imperatrice Della mia razza Tanto Tanto tempo fa Ma anche se sono una vampira Ora Io Ero un'umana prima Nel senso che Sono stata Trasformata In una vampira In modo tale Che le nostre razze Potessero riappacificarsi Fare in modo Che un umano Possa capire Il desiderio Dei vampiri Beh Avrebbe favorito tutto Per un po' Le cose andarono bene Ma poi I vampiri Volevano riappropriarsi Del diritto Di raccogliere sangue Dagli umani E assaporare Il loro sangue E Durante le mie lezioni Quell'atto Era stato Reso illegale E fu così Che ci fu Contrabbando Rivoluzioni Rivolte Rivolte Contro di me Avevano paure Di me Io Che sono sempre Stata dalla parte Degli umani Che mi sono Fatta trasformare Per loro Ma proprio Per questo Avevano paure Che avrei attratto Altri vampiri Così Fui scacciata Dal mio paese E decisi Di auto Esiliarmi In un posto Dove sarei stata Più tranquilla Come quest'isola Almeno Non vengo vista Come un pericolo Da nessuno Sì Questo posto È stata La mia casa Per Decenni Ormai E penso Che lo sarà Ancora Per tutta La mia vita La mia vita Eterna Per cui L'unico favore Che ti chiedo Giovane Che Non rivelerai Mai L'esistenza Di questo posto Per il bene Di entrambi Capisci Io ti aiuterò Ti rimetterò Il posto E troverò Un modo Per farti Tornare Sulle altre terre Però In che senso Non puoi rimanere qui Io Io sono una vampira Non vuoi lasciarmi sola Ma Perché Io Tu Non mi conosci Non sai neanche Il mio nome Ho salvato la tua vita E ora Vuoi salvarmi Dalla solitudine Già sentita Molto dolce Ma già sentita Ma ne sei sicuro Io Non sono altro Che un mostro Anche se ho L'aspetto di una donna Eh Tu mi Mi trovi Bella Oh Caro Fare dei complimenti A una A una fanciulla A una vampira In questo modo Beh sì Sono abbastanza Puritana Diciamo che Non ho mai avuto occasione Di avere un compagno Né il tempo Né La fortuna Ma ci sono cose Più importanti Di cui dobbiamo occuparci Mio caro umano Hai ancora bisogno Di cure Quell'incidente Mi più vicino Possibile Se questo è il caso Beh Accomodati Ora che guardo meglio Hai un taglietto Sulla guancia Forse dovrei rimuovere Il sangue infetto Tu dici Non lo so Forse un pochino Avvicinati un attimo Lascia che servi Ok Ok Sei un giovane fortunato Era soltanto superficiale Non preoccuparti Non dovrò Fare altro Ecco Ora Permettimi di Metterti alcune bende Ok E fatto Ora ti puoi anche Rilassare Il tuo corpo Dovrebbe guarire Da solo Non sono un'esperta Di medicina Ma Le cose Dovrebbero Aggiustarsi Adesso Ok Adesso Penso che andrò A preparare Qualcosa da mangiare In effetti Potrei avere Qualcosa in frigo Forse qualcosa Hai già cucinato Ma Se preparassi qualcosa Sarebbe meglio Non credi? Oh no Non preoccuparti Io adoro cucinare C'è qualcosa Che vorresti In particolare? Ovviamente Se è possibile Trovarlo Sull'isola Oh capisco Brodo di pollo Va bene Lascia che lo prepari Dovrei in effetti Avere qualcosa E In effetti Ho anche un po' di fame Allora Vuoi che ti prepari Anche della verdura? Magari un po' di frutta? No? Ok E allora Rilassati pure Ci penso io Caro Vorresti anche delle verdure Nella zuppa? No? Va bene Allora è pronto No no Non ti alzare Sto arrivando Rimani seduto lì Te lo porto io Ehi Spero che non sia troppo caldo per te Oh Perfetto Sono lusingata Giovane Mi fai sentire Davvero felice Considera che cucinerò Tutto quello che vuoi Non sarà mai un problema Il sole sta sorgendo Dovrei andare a dormire Ma ora che ci penso Forse dovresti andarci anche tu Vero? Non avrei dormito tutta la notte No no Puoi rimanere a letto Non preoccuparti In che senso? Dormo con te ovviamente Sai È una casa un po' piccola Ricordi? E se davvero vuoi rimanere con me Dovrei farci l'abitudine Lascia che ti abbracci Il letto è ancora troppo piccolo È strano come la sfortuna Ci abbia fatto incontrare Caro umano Sei il primo che mi faccia sentire Normale Dopo così tanto tempo Dopo che ero diventata una vampira Beh Non mi ero più sentita così Riesco a sentire le tue emozioni Sono così pure Voglio ripagarti per questo dono È un dono meraviglioso Quello che mi hai fatto Tu Qui Con me Anche se il mondo ci avrà perdonato Lascia che ti dica una cosa Io ti proteggerò Sempre Fino alla fine dei miei giorni Farò in modo che ogni giorno Della tua vita sia il migliore Ti amerò per sempre Ora dormi Appoggio pure il capo sul mio petto Riposa E guarisci Mio compagno eterno E il mio salvatore Buonanotte amore mio